I fiori nascono ovunque. Giacaranda e rosa sono nate tra le baracche di lamiera degli Islam di Nairobi, in Kenya, come molti bambini ogni giorno. Marnutrizione e malattie tolgono loro la vitalità dei colori dell'Africa. Povertà e pericoli strappano via gli ultimi petali. Ma grazie al tuo aiuto possono continuare a crescere e colorare l'Africa. Dona 2 euro al 45599 con SMS o chiamata da rete fissa. Grazie a tutti.